Tra le colline della Sabina, a Casperia, l'antica Aspra, ha trovato il suo eremo Don Jacques Dupont, procuratore generale dei Certosini presso la Santa Sede. Don Jacques è inoltre visitatore, chiamato cioè a recarsi presso le comunità del suo ordine religioso quando c'è una questione da dirimere o un aiuto da dare. Ruolo che lo porta, per il momento, a vivere da solo, fuori dalle mura monastiche. Prima di approdare qui era stato a lungo priore della Certosa di Serra San Bruno, visitata anche da Benedetto XVI. Da giovane Don Jacques ha studiato alla Facoltà delle Scienze di Orsay a Parigi, dove si è laureato, e ha poi insegnato matematica per 2 anni in Senegal. Sì, la matematica mi ha sempre affascinato, non so perché, c'è questa dimensione di astrazione forte dove si costruisce un mondo che dopo ha le sue applicazioni nella realtà. E poi questo rigore, sicuramente il ragionamento potente, rigoroso. Il Signore si manifesta in tutto e ho capito che il vero infinito forse non è la matematica. E tra Dio e i numeri non c'è sempre pieno accordo, perché Dio gioca con i numeri. Sono 3 in Trinità per 3 persone, una natura, invece in Gesù Cristo una persona, 2 nature. Credo che Dio non sa calcolare finalmente, almeno come noi, non sa contare, si vede anche nel Vangelo quando Gesù fa un miracolo come a Cana, dà una quantità di vino molto superiore alla necessità, perché l'amore non sa calcolare. E direi, ma fino a che Dio non sa contare, perché sa contare soltanto fino a 1. Siamo unici ciascuno per Lui. Nell'immensità del mondo, ciascuno è uno per Dio. Nel Vangeli Gaudium ho parlato della sfera e dei poliedri. Non basta parlare di unità, non è un'unità qualsiasi, non è una uniformità. Detto così, si può intendere come la unità di una sfera dove ogni punto è equidistante dal centro e non vi sono differenze tra un punto e l'altro. Il modello è il poliedro, che riflette la confluenza di tutte le parti che in esso mantengono la loro originalità. E questi sono i carismi, nell'unità, ma nella propria diversità. Unità nella diversità. Credo che hai visto bene, perché la sfera sì sembra perfetta, una cosa così bella, uniforme, però appunto è uniforme, cioè non c'è differenza, tutti i punti della sfera sono uguali, mentre nel poliedro le facce rimangono tali quali, poi si uniscono per fare un oggetto, un solido diverso. E quindi là appunto si congiunge la diversità e l'unità. Nel mondo che diventa globale, come si sa, siamo più vicini gli uni agli altri, però incontriamo molto di più le altre persone. È l'altro che ci fa paura, è l'altro che ci rende difficile di creare con lui un legame, perché è altro. Questa alterità non è facile accettarla. Sono le 2 reazioni. O quella di dire, ma no, non c'è alterità, facciamo come se non fosse. E quindi si ritorna alla sfera, facciamo una cosa uniforme, riduciamo tutto che è diverso, però questo è annullare la personalità di ciascuno. E l'altro scoglio sarebbe di dire, visto che siamo diversi, rimaniamo ciascuno al posto suo e siamo isolati, facciamo ciascuno l'isola. Questo anche non è possibile, perché abbiamo bisogno dell'altro, non possiamo vivere senza contatti, senza incontri. Allora, quindi si deve trovare una via di mezzo, che è quella di dialogare, di creare un dialogo, un incontro, uno scambio
ciascuno rimane quello che è, come in un poliedro, però facciamo una cosa nuova, una cosa altra, che come diceva il Papa, e questo è anche importante, il tutto è più grande delle parti, perché il tutto è qualcosa di nuovo. Una comunità non è soltanto la somma di ciascuno, è un'entità nuova. Un esempio che credo molto eloquente e forte in Certosa è il canto corale. Come sapete, in Certosa ci incontriamo la notte e anche il giorno per la liturgia, che è tutto cantata. E credo che in tutto durante la giornata sono 3 ore o anche di più di canto corale. E non è facile, però quando arriva in coro, se si mette a cantare da solo, senza, ignorando gli altri, non va. Fino a quel momento in cui quasi smette di lottare per essere io il protagonista e diventare un canto corale, che non è ancora né il canto di Tizio di Caio né la somma, è un altro canto, è il canto della comunità. Questo è il poliedro, che è molto di più di ciascuno, è molto più bello, dà delle cose meravigliose che non potrebbe dare una sola faccia.